Ciao e bentornato, continuiamo il nostro viaggio attraverso i filtri fotografici parlando di un altro utile accessorio, il filtro GND, Graduated Neutral Density. Un filtro che, come ti ho detto, puoi trovare generalmente in lastra, anzi ti consiglio di utilizzare solo quelli in lastra, ne puoi trovare anche circolari ma non lavorano al meglio, ed è caratterizzato dall'avere metà filtro trasparente e metà scuro. Questi filtri nascono proprio per cercare di aiutare il fotografo durante le condizioni di scatto veramente critico, ovviamente per quanto riguarda la luminosità. Situazioni che nella fotografia di paesaggio si verificano praticamente sempre, dove abbiamo il cielo spesso di una luminosità completamente diversa dalla parte sottostante. Perché sono nati questi filtri? Questi filtri sono nati perché la nostra fotocamera, come ti ho detto a più riprese, non è sensibile come il nostro occhio e quindi non riesce a percepire l'intera gamma dinamica che è percepibile in quella scena. Calcola che le fotocamere attuali generalmente arrivano fino a 14 stop di luminosità. Ti ricordi nella lezione quando abbiamo parlato della scelta della fotocamera, dell'attrezzatura, abbiamo visto che la mia Nikon D7002 presenta 14 stop di luminosità, mentre l'occhio umano arriva fino a 24 stop, quindi una gamma dinamica nettamente maggiore. Ed è per questo motivo che spesso le nostre fotografie non rispecchiano poi la realtà, a meno che non utilizziamo appunto un filtro GND, che ci permette così di recuperare il dettaglio sia nelle alte luci e sia nelle basse luci, in modo tale appunto da uniformare l'esposizione di quell'immagine. Calcola che il nostro occhio, oltre ad avere questa ampia gamma dinamica, ha anche la facilità di adattarsi perfettamente a tutte le condizioni di luce in maniera veramente veloce, una cosa che la fotocamera non può. Quindi la differenza, diciamo, di sensibilità alla luce è veramente enorme. E proprio per questo motivo devi aiutarti in qualche modo, che sia con i filtri, che sia con la post-produzione e la fusione di immagini, ma devi fare qualcosa per ottenere il massimo dalle tue fotografie, se no non saranno mai, non rispecchieranno mai la realtà. Alla fine non è pompare le proprie fotografie, è cercare di farle sembrare quanto più reali possibile, perché comunque lo spettacolo che abbiamo ammirato era veramente così, con quei colori così saturi, così contrastanti, solo che la nostra fotocamera non riusciva a percepirli. Torniamo adesso ai nostri filtri GND, vedi che sopra ogni filtro, questi sono sempre filtri della Nisi, abbiamo diverse diciture che identificano praticamente quel filtro, quindi andiamo a vedere cosa vogliono dire. Iniziamo dalla più semplice perché l'abbiamo già approfondita precedentemente, vedi che a fianco ai GND abbiamo dei numeri, in questo caso per esempio 8 e tra parentesi 09. Queste diciture vogliono semplicemente dire gli stop che vengono assorbiti da quel filtro. Quindi in questo caso abbiamo un filtro che assorbe 3 stop di luce. Ti ricordi il discorso che abbiamo fatto con i filtri ND nella lezione precedente? Quindi abbiamo un GND 8 oppure una densità di 0,9 che vogliono dire esattamente la stessa cosa. Infatti è tra parentesi. Un'altra dicitura molto importante è la presenza, vedi per esempio in questo filtro c'è scritto Add e in questo Medium. Queste diciture indicano semplicemente il grado di digradazione, diciamo, della parte scura. Come puoi vedere anche da questa immagine dove hai paragonato un filtro GND sulla sinistra e un filtro Add sulla destra, entrambi di 3 stop, quindi con un uguale assorbimento della luce, presentano però la parte scura nettamente diversa. Nel caso di destra, quindi nel filtro Add, abbiamo proprio una degradazione netta. Vedi come si ha un passaggio netto tra la parte scura e la parte trasparente. Mentre nel filtro Medium abbiamo una degradazione molto più soffice, molto più blanda. Abbiamo la parte alta del filtro ovviamente scura, ma man mano che andiamo giù verso il centro, la parte scura, diciamo, si attenua pian piano di densità. Quindi il passaggio tra scuro e chiaro non è così netto, come invece abbiamo visto per il filtro Add. Questo perché possiamo identificare diverse tipologie di filtro. Possiamo distinguere innanzitutto per il grado di stop e di assorbimento, possiamo avere filtri a 1 stop, a 2 stop, fino ad arrivare a 5 stop. Come puoi vedere anche da questa rappresentazione, abbiamo un diverso grado di assorbimento a ogni stop e quindi dovrai ogni volta utilizzare quello che è più adatto alla scena che hai davanti da fotografare. Mentre l'altra divisione, come abbiamo visto, si basa sul passaggio, su come è fatto il passaggio tra la parte scura e la parte chiara. E quindi abbiamo il filtro Add, dove abbiamo visto abbiamo un netto passaggio tra la parte scura e la parte chiara, la parte trasparente, che viene utilizzato proprio in quelle condizioni in cui nella scena, nel paesaggio si verifica questo passaggio. Quindi per esempio nella fotografia all'orizzonte, dove abbiamo proprio una netta linea di separazione tra le due differenti zone di luminosità. Poi abbiamo il filtro soft,
che io per esempio non ho in dotazione, ho il filtro hard e il filtro medium da 3 stop. Il filtro soft, come puoi capire anche dal nome, viene utilizzato in tutte quelle condizioni di scatto in cui non c'è una netta separazione tra le zone di luce. Il filtro medium sta a metà fra questi due, viene generalmente utilizzato in quei paesaggi in cui abbiamo sì una netta demarcazione tra la zona scura e la zona chiara, ma abbiamo dei piccoli elementi che magari si innalzano in alto, come per esempio possiamo avere i grattacieli, una statua. In questo caso viene utilizzato il filtro medium, in modo tale da bilanciare un po' tutte le zone. È il filtro che viene praticamente raccomandato come filtro iniziale, visto che è quello che si adatta a quasi tutte le situazioni in cui ti troverai. E viene proprio consigliato il filtro GND a 3 stop, il medium a 3 stop. Che diciamo che è quello un po' più versatile, in modo tale da avvicinarsi a questo genere fotografico. E poi abbiamo il filtro reverse, un particolare filtro che viene utilizzato anche in questo caso quando abbiamo una netta separazione tra la scena luminosa e non luminosa, ma con la particolarità di avere una zona molto più chiara dell'immagine vicino a questo passaggio. Una condizione per capirci che avviene spesso nella fotografia al tramonto, quando abbiamo ancora il sole nella parte terminale che deve ancora tramontare. Quindi abbiamo una zona differente di luminosità, ovviamente il cielo, e per esempio metti il mare o la terra, ma abbiamo quella zona più chiara dove c'è ancora il sole. E questo filtro è veramente ottimale per quelle situazioni. Io, come ti ho detto, ho il filtro hard e il filtro medium da 3 stop e prossimamente voglio comprare questo, il filtro reverse. Non ho il filtro soft perché non fotografo tanto in queste condizioni di paesaggio collinare o montano, mi piace più fotografare sul mare o comunque con linee di demarcazione abbastanza nette, e quindi un filtro che utilizzerei molto meno e quindi semmai lo comprerò molto più avanti. Quindi ovviamente la tipologia di filtro da comprare dipende dalla tipologia di paesaggio che di solito fotografi. Quindi con una demarcazione netta, come per esempio il mare, andrà bene un filtro hard. Il filtro medium che va bene praticamente sempre, quindi è un filtro che consigliano un po' tutti da comprare come primo filtro, appunto per avvicinarsi a capire un po' se ti piace questa tipologia di fotografia, mentre il filtro reverse se viene utilizzato principalmente se fotografi con il sole ancora in cielo, e ovviamente con il sole o comunque una sorgente luminosa che sia in prossimità di questo cambio di luminosità tra la parte chiara e la parte scura della fotografia. Adesso, per darti proprio l'idea di come funzionano questi filtri quando li metti davanti all'obiettivo, vediamo il passaggio del filtro hard e del filtro medium davanti alla fotocamera. Questo è il passaggio del filtro medium e vedi com'è delicato il passaggio man mano che viene giù. Mentre se noi andiamo a passare l'altro filtro, il filtro hard, vedi il passaggio come molto più netto rispetto a prima. Ovviamente è una cosa ovvia, che comunque sottolineo, per utilizzare al meglio questi filtri dovrai andare a montare la parte scura della fotografia, quindi la linea di passaggio, esattamente dove c'è il passaggio di luminosità anche nel paesaggio, che non è detto che sia sempre all'orizzonte, può essere anche in altre parti della fotografia. Comunque è una cosa che poi andremo a vedere nelle prossime lezioni pratiche. Era giusto per sottolineare questo aspetto. Poi, come abbiamo visto anche per gli altri filtri, anche in questo caso abbiamo delle grandi differenze di prezzo. I migliori, come ti dicevo io, i top gamma di solito sono in Easy, che sono infatti in vetro aeronautico, sono filtri veramente potenti, tutte le fotografie che vedrai in questo corso sono fatte con questi filtri. Presenta ovviamente tutte le tipologie di filtro, soft, medium, hard e reverse, con tutte le gradazioni. Presenta ovviamente solo filtri in lastra, il GND in lastra. E qua possiamo vedere anche un'altra divisione che non abbiamo visto prima, la differenza di dimensioni, vedi 100x150, 150x170 e via dicendo. Queste differenze questa volta non incidono sul grado di effetto che darai alle tue immagini, ma sono semplicemente nate per adattare queste lastre alla grande variabilità di dimensioni della lente anteriore dei nostri obiettivi. Bene, anche questa lezione volge al termine. Abbiamo fatto una dettagliata panoramica dei filtri GND per capire cosa sono questi accessori fotografici e soprattutto perché sono così importanti per la qualità dei nostri scatti. Ti lascio con qualche fotografia fatta con questi filtri, ci vediamo nella prossima lezione.